1 gennaio 2023 e da questo luogo incantato nella costa degli dei collegati agli elementi soprattutto al sole e al mare io vi auguro un anno nuovo d'amore e di luce, questa è la parola d'ordine, luce e amore e quest'anno unione se prima veniamo da anni di separazione questo è l'anno dell'unione, rimaniamo uniti e insieme facciamo questo percorso in questo nuovo anno e dal profondo del mio cuore un'infinita benedizione di sole a tutti voi e tutti i vostri carichi vi amo, buon anno nuovo!